Il Signore ti dia pace. Recitiamo insieme la preghiera a Sant'Antonio da Padova. Ricordati, o caro Sant'Antonio, che Tu hai sempre aiutato e consolato chiunque è ricorso a Te nelle sue necessità. Animato da grande confidenza, anch'io ricorro a Te che sei così ricco di meriti davanti al Signore. Non rifiutare la mia preghiera, ma fa che essa giunga con la Tua intercessione al trono di Dio. Vieni in mio soccorso, nella presente difficoltà e necessità, e ottienimi la grazia che ardentemente imploro, se è per il bene dell'anima mia. Benedici e proteggi la mia famiglia, allontana da essa ogni pericolo e ogni male, e fa che possiamo rimanere forti nella fede e nell'amore di Dio. Amen. Il Signore ti benedica.